Io mi arrendo tutto a Cristo il cuore do. Io da Lui solo dipendo da che Egli mi salvò. Io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te, mio Salvatore, io mi arrendo, tutto a te ora mi arrendo, te accetta la mia fede, prendi ora la mia offerta che depongo sul tuo altare. Io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te, mio Salvatore, io mi arrendo. Io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te, mio Salvatore, io mi arrendo. Tutto a te ora mi arrendo, te accetta la mia fede, prendi ora la mia offerta che depongo sul tuo altare. Io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te, mio Salvatore, io mi arrendo. Sì, Padre Celeste, nelle tue mani noi siamo e dinanzi a te, Padre, che i nostri capi sono inchinati questa sera, mentre siamo radunati per adorarti, onorarti e ascoltare la tua parola, Padre. Signore Dio, lasciamo l'atmosfera nelle tue mani. Padre, ti prego, lascia che le nostre anime possano salire nella tua dimensione, Padre, e che possiamo gioire nella tua presenza. Aiutaci, Signore Dio. Potrà tu benedire ogni cuore, Padre. Benedici i miei fratelli e le mie sorelle, e che la tua grazia e la tua benignità possano guidarci ogni giorno della nostra vita. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Leggiamo nella Bibbia. Prendiamo Apocalisse capitolo. Voglio prendere nell'Apocalisse capitolo 16, un versetto lì che noi leggeremo. Il versetto 12
Poi il sesto angelo, capitolo 16, versetto 12. Poi il sesto angelo versò la sua coppa sul gran fiume Eufrate e le sue acque si prosciugarono, perché fosse preparata la via ai re che vengono dall'Oriente. E vidi uscire dalla bocca del dragone, da quella della bestia e da quella del falso profeta, 3 spiriti immondi simili a rane. Essi sono spiriti di demoni capaci di compiere dei miracoli. Essi vanno dai re di tutta la terra per radunarli per la battaglia del gran giorno del Dio Onnipotente. Ecco, io vengo come un ladro, beato chi veglia e custodisce le sue vesti, perché non cammini nudo e non si veda la sua vergogna. E radunarono il re nel luogo che in ebraico si chiama Magedon. Amen. Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Siamo sempre nel libro di Apocalisse. Sapete che il libro di Apocalisse, come l'ha detto il nostro profeta e l'abbiamo letto tante volte, Apocalisse significa il libro è un libro di simbolo, e sono tutte cose che sono lì, e William Branham dirà che tutto quello che è scritto nel libro è scritto in simbolo, e per capirlo dobbiamo andare a leggere i profeti. Allora i profeti ci diranno che cosa significano quei simboli. Tutto questo affinché noi possiamo capire il piano di Dio, poiché voi sapete che il grande problema che noi abbiamo avuto sulla terra oggi, vediamo un po' di leggere qualcosa qui, nell'opuscolo Chi dite che sia costui? Chi è costui? Mi sembra che ho preso il titolo male. Perché il nostro problema oggi è che nessuno riesce più a seguire correttamente quello che Dio vuole dirci realmente. Siamo partiti senza riconoscere il piano di Dio. Ognuno di noi siamo partiti avendo un linguaggio che abbiamo sentito, come ha detto fratello Branham, che uno l'ha sentito da qualche parte, l'ha raccontato all'altro, l'altro l'ha raccontato all'altro e poi è diventato un catechismo. Fratello Branham dice la stessa cosa che è avvenuto nella prima venuta di Gesù. Un pastore ha predicato che quando egli verrà, egli scenderà con gli angeli che saranno dietro di lui. L'altro l'ha sentito, l'ha predicato nell'altra sinagoga, l'altro l'ha sentito ed è diventata la dottrina dell'epoca, e l'hanno preparato così, l'hanno predicato per 4000 anni nelle chiese, nei tabernacoli, in modo che quando egli è venuto, allora non l'hanno capito, perché non è venuto secondo il loro modo di pensare, secondo la loro maniera di predicarlo. Ma William Branham dirà che quando Dio si è presentato sulla scena del tempo, non è venuto secondo la predicazione o gli schermi o i grafici che i predicatori avevano preparato, ma quando egli è venuto sulla scena del tempo, egli è venuto secondo il modo in cui la parola aveva detto che egli verrà. E quando egli verrà oggi, egli non verrà secondo le nostre interpretazioni, egli non verrà secondo il modo in cui noi l'abbiamo pensato nelle nostre chiese, ma quando egli viene, egli verrà secondo come la parola aveva detto che egli verrà. Perché tutti noi sappiamo e crediamo che Gesù deve ritornare, e tutti lo predicano, in tutte le chiese lo predicano e ognuno lo sta aspettando. Ma William Branham ti dirà, ma quando egli verrà, come faremo per riconoscerlo? E Dio, il modo in cui egli verrà, egli l'ha preparato. È nella parola, l'abbiamo letto tante volte, che egli ci ha detto che quando egli verrà, Paolo l'ha detto che quando egli verrà, l'unico modo per noi di vederlo, lo vedremo. Lo possiamo leggere nel libro dei Tessalonicesi, è una scrittura che voi conoscete bene, nel libro dei secondo Tessalonicesi, capitolo 1,
secondo Tessalonicesi, capitolo 1, leggiamo dal versetto 5. Questa è una prova del giusto giudizio di Dio, perché siate riconosciuti degni del regno di Dio, per il quale anche soffrite. Poiché è giusto da parte di Dio rendere a quelli che vi affliggono afflizione, e a voi che siete afflitti riposo con noi. Sono al versetto 7. A voi che siete afflitti riposo con noi quando il Signore Gesù apparirà dal cielo con gli angeli della sua potenza. Dunque Paolo si sta dicendo qui che quando il Signore Gesù apparirà dal cielo, egli verrà con gli angeli della sua potenza. Dunque non viene da solo, egli verrà con gli angeli della sua potenza. E noi sappiamo che quando egli è venuto con gli angeli della sua potenza. E per questo che abbiamo la foto della nuvola e sappiamo che sono i 7 angeli che hanno fatto questa nuvola. E William Branham, prendendo la foto e girandolo a destra, come gli aveva detto il Signore, ha visto la faccia di Gesù, perché egli è venuto con gli angeli della sua potenza. I 7 angeli sono venuti. La Bibbia dice che egli verrà con gli angeli della sua potenza in un fuoco fiammeggiante per fare vendetta. Dunque quando egli verrà nella seconda venuta non è per fare grazia, ma è per fare vendetta, perché la scrittura scorre nel modo corretto, perché nella prima venuta è venuto e lui ha proclamato il tempo della grazia. Ma quando egli verrà nella seconda venuta, la Bibbia dice che egli farà per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio e di coloro che non obbediscono al Vangelo del nostro Signore Gesù Cristo. Dunque c'è il Vangelo del nostro Signore Gesù Cristo e c'è un altro Vangelo che le chiese predicano. Dunque Paolo si sta dicendo qui che quando egli verrà, la prima cosa, egli verrà con gli angeli della sua potenza in un fuoco fiammeggiante per fare vendetta di coloro che non obbediscono al Vangelo del nostro Signore Gesù. Essi saranno puniti di eterna rovina, respinti dalla presenza del Signore e della gloria della sua potenza, quando verrà per essere in quel giorno glorificato nei suoi santi, ammirato in tutti quelli che hanno creduto in lui. Dunque quando egli verrà con gli angeli della sua potenza, egli sarà glorificato nei santi ed egli sarà ammirato in quelli che credono in lui. Dunque l'unico modo per voi di vedere Gesù nella sua seconda venuta è di andare a cercare le persone che credono in lui. Se volete ammirarlo, lo troverete, dice, in quelli che hanno creduto, glorificato nei suoi santi e ammirato. Dunque per vedere Gesù lo vedete ammirato nei suoi santi. Dunque la cosa che voi state aspettando in un modo singolo, che vedete un uomo che scenderà così su un'altra, tanto quella cosa non esiste, l'abbiamo già colpito tante volte. Dunque vedete, dunque bisogna ritornare sempre alla parola. William Branham dirà che quando egli è venuto, egli non è venuto secondo l'interpretazione ecclesiastica, ma quando egli viene secondo la parola. E questa cosa qua lo dobbiamo tenere bene in mente. E ricordatevi che noi siamo alla fine della storia della terra, anche se ogni giorno usciamo, andiamo al lavoro, facciamo tutto quello che vogliamo, ma noi sappiamo che questo mondo non ha più un futuro. Anche quelli là che chiamano i grandi di questa terra sanno che questo mondo qua non ha più un futuro. E per questo che stanno facendo quello che stanno facendo. Perché William Branham dirà nell'opuscolo, la vita eterna è come riceverla, che c'è uno spirito, l'unzione dell'inferno ha unto quei uomini per portare il mondo alla distruzione. E per questo che stanno facendo tutto quello che stanno facendo. Devono arrivare lì, perché se voi leggete la vostra Bibbia, voi vedrete che un giorno Faraone, Dio ha detto, ho reso il suo cuore duro
affinché Faraone e il suo popolo possano finire nel Mare Rosso. E la stessa cosa avviene oggi. E vi ricordate, vi attiro la vostra attenzione su qualcosa e poi entriamo nel nostro soggetto per i prossimi 15 minuti. Vedete, un giorno c'era un re che si chiama Acab. E il profeta Elia aveva profetizzato su di lui che egli sarà mangiato e che i cani devono leccare il suo sangue. E Acab è rimasto comunque lì. Elia è venuto, Elia è andato via, è venuto Eliseo è andato via, il mondo andava avanti tranquillo, finché un giorno arriva un re. E questo re si presenta, il re Giosafat, è venuto in visita per salutare, perché il re Giosafat, che era il re di Giuda, pensava che Acab era suo fratello. Perché tante volte facciamo tanti errori nella nostra vita. Perché il re Giosafat, perché voi sapete che Israele era 12 tribù. Poi a un certo momento Israele si era diviso e c'è un re, e Geroboamo ne ha preso 10 tribù e 2 tribù sono rimaste per il re Roboamo. E dunque abbiamo 2 regni, il regno di Giuda e il regno di Israele. E il re di Giuda, poiché dopo che è morto Roboamo e poi abbiamo avuto tanti re, poi è arrivato un altro che si chiama Giosafat. Giosafat pensava che Acab era suo fratello. Ha detto, siamo tutti figli di Giacobbe, no? Vado a visitare mio fratello Acab, faccio la visita di stato, tanto siamo dello stesso sangue, veniamo dalla stessa famiglia, è sempre Abramo, andiamo, facciamo la festa insieme, siamo fratelli. E lui ha fatto la visita ed è andato in Israele. Tanto per cominciare, William Branham dice, non siamo noi che dobbiamo andare da loro, ma sono loro che devono venire da noi, perché noi abbiamo la verità. Non andiamo a cercare l'oro da loro, perché il nostro oro è quello vero. Allora, Giosafat, pensando che aveva un fratello qui, ha fatto il viaggio per andare là. E quando è arrivato là, allora erano seduti, erano fratelli, e cantavano, mangiavano. A un certo momento Acab ha detto, re Giosafat, perché non mi accompagni affinché andiamo a recuperare quella terra lì, dove i siriani stanno mangiando il grano dei figli di Dio? Quella terra ti appartiene. È vero, la terra appartiene a Israele e i siriani l'hanno preso e lo stanno usando. Allora che cosa accade? Giosafat ha detto sì, possiamo andare a recuperare la terra, ma prima di andare consultiamo la parola. Giosafat ha detto consultiamo la parola. Non ha detto andiamo a consultare un predicatore. Non ha detto andiamo a consultare una chiesa. Ha detto consultiamo la parola per vedere se la parola ti consente di andare a fare questa guerra. Allora che cosa è successo? Acab, che aveva una scuola di pastori corrotti, perché sono corrotti, i pastori diventano corrotti e fanno delle predicazioni per far stare bene le persone, perché quando voi sono corrotti e che è la chiesa, se un pastore dipende dalla chiesa, non ha la libertà di predicare la parola, perché ha paura, se predico male non mi danno più da mangiare. Allora, come quei pastori sono corrotti, e Acab li ha chiamati e Acab ha chiesto a loro, dobbiamo andare a fare questa guerra o dobbiamo non andare? E che cosa hanno detto? Il profeta, il loro capo, ha detto sì, dobbiamo andare. Si è fabbricato anche una corna, ha suonato, ha detto sì, vai il re e tu vincerai. Ma la profezia, 400 persone dicevano la stessa cosa. Allora doveva essere vero.
doveva essere vero. Ma qualcosa nel cuore di Giosafat non era convinto. Ha detto, ma non ce n'è più un altro qui che possiamo consultare. Acaba ha detto, no, ma guarda, 400 profeti sono ebrei, hanno fatto la profezia, hanno detto che è vero, sono di un comune accordo e mi hanno detto che vinceremo. Dio è nel campo. Non è perché la gente, non è perché siete numerosi a ripetere la stessa cosa che è la verità. Ma qualcosa nel cuore di Giosafat non era convinto e ha detto a Acab, ma non ce n'è un altro che possiamo consultare. E allora Acab gli ha detto, sì, ce n'è uno, ma io lo odio, non lo voglio vedere. E perché il re? È perché predica sempre contro di me. Distrugge tutto quello che faccio. E Micaia, figlio di Gimla, e ha detto, fatelo venire. E quando sono andati, conoscete la storia, quando sono andati a chiamare Micaia, hanno detto a Micaia, se vuoi ritornare ad avere comunione con tutti, affinché tutti i fratelli ti amano, che ti danno la spacca, per dirti che sei bravo, che il re ti dà ancora soldi, che ti pagano le bollette della luce, che ti paga l'affitto della chiesa, per fare tutto, devi dire le stesse cose e vedrai che tu ritornerai, il re ti accetterà, ti aiuterà, ti manderà le buste piene di soldi, Micaia. Vuoi ritornare ad avere comunione con tutti? Allora Micaia ha detto, io dirò solo quello che Dio mi dirà di dire. Dunque Micaia aveva già la disposizione di non farsi corrompere. E Micaia si è presentato. Quando Micaia si è presentato lì, il re lui ha detto, dobbiamo andare in guerra o dobbiamo non andare? Micaia ha detto a loro, lasciatemi una notte e vi darò la risposta. Micaia è andato, la giornata seguente Micaia si è presentato. Allora, Micaia, qual è la tua risposta? Micaia fa, ho visto Israele senza un padrone. Il re si è arrabbiato. Come mai si è visto Israele senza un padrone? Sono 400 profeti che mi hanno detto di un comune accordo, mi hanno detto la stessa, e tu sei singolo che mi dice di no? È impossibile. E Micaia ha detto no, la notte ho avuto la visione. Notate che Giosafat aveva detto consultiamo la parola. Che cosa la parola aveva detto su Acab? Sapete che la parola di Dio è il profeta. Elia, che è la parola di Dio, aveva detto che Acab non avrà un buon futuro. Acab non avrà una buona fine. Dunque Dio non può mandare mai una benedizione su Acab, perché quello che Dio ha maledetto è maledetto. Dio non gli manderà mai più benedizione. Dunque, la parola che cosa aveva detto su Acab? La parola aveva detto che Acab morirà, che i cani leccheranno il suo sangue. Acab pensava che tutti quei profeti gli dicevano la verità. E Acab, Micaia ha detto a loro, ho visto Dio era seduto sul suo trono e tutta la sua schiera, gli angeli erano intorno a lui. E Dio ha detto, chi manderemo per convincere Acab e andare in guerra per morire? E la Bibbia dice che uno spirito è uscito dall'inferno e lo spirito è venuto fuori, ha detto, oh re grande Dio, io ci andrò. E Dio gli ha detto, come farai? E la Bibbia dice, è uno spirito che viene dall'inferno. E Dio gli ha detto, che cosa farai? Io entrerò nei 400 profeti affinché possono dire a Acab che vincerà la guerra e convincerò loro. E quei 400 profeti, quello spirito, e Dio ha detto a quello spirito, vai e tu riuscirai. Dunque quello spirito malvagio che è uscito dall'inferno aveva anche la benedizione di Dio per riuscire. E per questo che vedete, è quella qui, tutte queste cose qua, e tutto questo per adempiere la profezia
che Elia aveva fatto su Acab. E quel spirito, quando è uscito, è venuto, si è diviso in 400. Nei 400 profeti hanno lo stesso spirito dell'inferno. Quello spirito è entrato in 400 persone per ripetere la stessa cosa. Amen. Quello spirito è entrato in 400 persone per dire a Acab di andare in guerra. E Acab è andato in guerra e Acab ha perso la guerra. Perché Dio, la sua parola deve essere adempiuta. Quando Dio pronuncia una parola, quella parola deve essere adempiuta. Quella parola, la Bibbia dice, Dio dice, quando la mia parola esce, non ritorna a me senza adempiere lo scopo per il quale io l'ho fatto uscire. Allora, è per questo che sulla terra oggi, come l'abbiamo letto l'altra volta, l'inferno è stato aperto. E come l'inferno è stato aperto, che cosa succede? Lo possiamo rileggere quella citazione. L'avevo preso nell'opuscolo. Scusatemi che lo prendo correttamente. Perfetta forza. L'avevo preso nell'opuscolo, perfetta forza, perfetta... ok, l'abbiamo letto l'altra volta. Paragrafo 347. E il fratello, il copecchio dell'inferno è saltato via. Proprio così. E flussi di potenza demoniaca si stanno riversando da ogni parte. Ha conquistato le nazioni. Dunque oggi le nazioni sono governate dai demoni. Come lo dicevo l'altra volta, quando eravamo nelle epoche, perché avevo detto che la cavalcata ha iniziato nella prima epoca della Chiesa. Stiamo parlando degli attori, dei sigilli. E abbiamo visto che i due attori hanno iniziato la loro cavalcata nella prima epoca della Chiesa. Ma man mano che andavano avanti, nelle epoche, per quasi 2000 anni, c'era la mano di Dio nelle nazioni. Perché Dio aveva un popolo da salvare. Allora Dio non poteva lasciare Satana prendere controllo di tutto subito. Dio proteggeva i suoi diritti sulla terra. Finché quando Dio ha finito la sua opera sulla terra, ha lasciato la mano a Satana. Perché ormai quello che Dio voleva fare sulla terra, l'ha fatto. Ora il resto lo poteva distruggere. Quando l'Egitto è stato distrutto? L'Egitto è stato completamente distrutto quando Mosè è uscito dall'Egitto con i figli di Israele. Allora la terra, Branham dice qui, fratello, il copecchio dell'inferno è saltato via. Vedete che una volta Paolo diceva nella Bibbia, pregate per i vostri governanti, per i vostri capi. Una volta era vera, ma oggi devo pregare per chi? Per Macron, pregare per Biden, non funzionerà più la preghiera perché sono degli agenti del diavolo per portare a termine. Notate che quando Giuseppe era in Egitto, quando Giuseppe aveva fatto del bene in Egitto, tanti faraoni sono venuti, hanno rispettato la memoria di Giuseppe. Ma un giorno la Bibbia dice che è salito sul trono un faraone che non conosceva Giuseppe, cioè quel faraone ha preso la storia di Giuseppe e l'ha buttato da qualche parte. Hanno preso la parola di Dio e l'hanno buttato via. Non abbiamo più bisogno di Dio, ora governiamo noi. E William Branham ci dirà che una volta in America c'era una sedia vuota,
che hanno messo là affinché Dio si siedette sulla sedia per decidere con loro. E William Branham dirà: credo con tutto il mio cuore che lo Spirito Santo era realmente seduto in quella sedia. Ma un giorno è arrivata una signora e la signora dice: togliete quella sedia, abbiamo ora i Marines, abbiamo l'esercito più forte del mondo, non abbiamo più bisogno del vecchio Geova. Allora hanno tolto le Bibbie delle scuole, hanno tolto tutto, hanno rigettato Dio. Allora quando voi togliete Dio, che cosa avviene? Satana viene. Allora è salito su un trono un faraone che non conosceva Giuseppe. E quel faraone ha cominciato a maltrattare i figli di Dio per portare l'Egitto alla distruzione. Ma prima che l'Egitto sia distrutto, Dio ha tolto i suoi figli. E fratello, il coperchio dell'inferno è saltato via. Proprio così, e flussi di potenza demoniaca si stanno riversando da ogni parte. Ha conquistato le nazioni. Come lo dicevo domenica, una volta gli omosessuali si nascondevano, non si facevano vedere, le lesbiche no, vedete Kamala Harris, hanno detto che deve essere è candidata per essere eletto presidente in America, ha scelto il suo vicepresidente, quello là è uno che apertamente dice che un uomo che va con i bambini non lo devono accusare. Ecco quello, una volta quelle cose qua non si possono dire apertamente, ma ora uno se lo dice e la legge non ne fa più niente. Uno come Ursula von der Leyen deve essere in galera, ma va in giro, tranquillamente, perché oggi sono loro, è il loro tempo, è il tempo della distruzione. Fratello, il coperchio dell'inferno è saltato via proprio così. E flussi di potenza demoniaca si stanno riversando da ogni parte. Ha conquistato le nazioni. Tutte le nazioni sono conquistate. Tutte le nazioni. Non ce n'è uno di meno. Tutte le nazioni sono conquistate. Ha conquistato tutte le nazioni. Ha conquistato la politica. Tanto che marcia fino in fondo. Ha conquistato la politica. Ha conquistato le chiese, al punto che non conoscono altro che la denominazione. Ha conquistato la politica, ha conquistato le nazioni e ha conquistato le chiese. E quando tutto questo c'è uno che è il loro capo, e questo è Lucifero. E Lucifero è uno spirito che ha iniziato la sua cavalcata dal giardino dell'Eden. E William Branham dirà qui, nell'opuscolo, la più grande battaglia mai combattuta. La più grande battaglia mai combattuta paragrafo 60, leggiamo lì e poi andiamo avanti. Quello che ho letto domenica qui. Dunque non ci sarà più niente di vero sulla terra, non ci sarà più pace, tanto non c'è pace, la pace non si conoscerà più sulla terra. Ora, seguite, perché il mio soggetto è che abbiamo iniziato a raccontare la storia della redenzione e abbiamo visto che la battaglia, la cavalcata dei due attori ha iniziato nella prima epoca della Chiesa. Sono degli attori e ci sono due attori, c'è Satana e Cristo, che hanno cambiato maschera per già dal giardino dell'Eden hanno già cominciato a cambiare maschera, ma la fine della storia la stiamo raccontando ora. E Branham dirà qui,
la più grande battaglia, paragrafo 52. Ora, sapete che abbiamo avuto guerre dopo guerre e rumori di guerre, e se la terra resisterà, avremo molte altre guerre. Ma vi rendete conto che in realtà ci sono solo due potenze in tutto l'universo? Perché quando noi parleremo delle guerre, voi guardate solo la guerra che fanno con Kalashnikov e cose, ma c'è un'altra guerra che è più forte della guerra che fanno in Ucraina e in Russia o Israele e i palestinesi. Quello non è una guerra, solo quando ti sparano e tu muori, è solo tu stai traslocando dalla terra per andare da un'altra parte, è un trasloco quello. Ma la vera guerra è un altro tipo di guerra, è la guerra spirituale. Ora, sapete che abbiamo avuto guerre dopo guerre e rumore di guerre, e se la terra resisterà, avremo molte altre guerre. Ma vi rendete conto che in realtà ci sono solo due potenze in tutto l'universo? Di tutte le nostre differenze fra nazioni e differenze tra di noi e tutto arriva a due potenze. Ci sono solo due potenze. Ci sono solo due potenze e ci sono solo due regni. Due potenze e due regni. Tutto il resto, piccole cose minori, sono connesse a una o a altra quelle potenze. L'Iran si appoggerà alla Russia, Israele si appoggerà all'America, la Francia si appoggia all'America, i tedeschi si appoggiano all'America, gli altri dicono no, noi siamo dalla parte della Russia. Ora, nel regno fisico, ma nel regno spirituale ci sono due potenze, Cristo e Satana. Da che parte stai? E quelle due potenze, tutto il resto, piccole cose minori, sono connesse a una o all'altra di quelle potenze. E quelle potenze sono la potenza di Dio e la potenza di Satana. Ecco cosa, ogni guerra, ogni disordine, tutto ciò che capita è controllato dalla potenza di Dio o dalla potenza di Satana. Perché quelle sono le uniche due potenze che ci siano. E quella è la potenza della vita e la potenza della morte. Ora, sono le uniche due potenze. Scendiamo un po' al paragrafo 60. E così, la più grande battaglia, paragrafo 60. E così, un esercito, prima, nel prepararsi per la battaglia, prima devono esserci dei soldati scelti, devono essere vestiti per combattere, devono essere addestrati per combattere. Non si mandano i soldati sul campo se non sono addestrati, altrimenti perderete la battaglia. Dovete avere una strategia di guerra. Ma se andate in battaglia senza avere una strategia di guerra, perderete la battaglia. Perché il nemico ti studia, anche tu devi studiare il nemico. E William Branham dirà che Satana, Lucifero, la sua battaglia l'ha iniziato già nella gloria. E l'unica persona che conosce Satana correttamente è Cristo. E per questo che quando Davide si è avvicinato per combattere Golia, Saul gli ha detto: guarda, piccolo mio, quell'uomo la sta combattendo, combatti da quando era giovane, ma tu sei piccolo. E Davide gli ha detto: io sto andando nel nome del Dio di Israele. Perché Davide sa che il Dio di Israele conosce la strategia di Lucifero. E credo che la più grande battaglia che sia mai stata combattuta stia per entrare in azione ora. Paragrafo 61. Credo che Dio abbia selezionato i suoi soldati. Dio ha selezionato i suoi soldati. Credo che li abbia vestiti, addestrati. E il fronte di battaglia è disposto, preparandosi a cominciare. La gente pensa che andare in guerra nella battaglia di dire che ho pregato per il malato e guarito, ho vinto una battaglia. No, anche Giuda ha pregato per gli ammalati. Qui è di conoscere il piano della redenzione. Perché William Branham dice nell'opuscolo, lo leggeremo,
Branham dice, tutti i costruttori oggi vogliono fare un muro dritto, mattoni su mattoni, ma quando voi costruite solo un muro dritto, a un certo momento dovete fare un angolo per cambiare e rifare così, perché la casa deve avere una forma. Ma se non riuscite, quando si arriva agli angoli, è lì che le persone si perdono, perché bisogna fare l'angolo, bisogna girare. Questa prima battaglia, Branham dice, la prima grande battaglia che fu combattuta cominciò in cielo quando Michele e i suoi angeli lottarono contro Lucifero e i suoi angeli. La prima cominciò, la prima battaglia fu in cielo, perciò il peccato non ebbe origine sulla terra, ebbe origine in cielo. Il peccato non ha avuto origine sulla terra. Sulla terra non c'era peccato, perché gli esseri sulla terra avevano un pensiero puro, tranquillo. Ma la guerra iniziò nella gloria. Ed è Satana che ha disobbedito a Dio. E William Branham dice, non è che Satana è andato a bere whisky. Non è che Satana è andato a tagliare i capelli. Non è che, no, Satana ha contrastato il programma di Dio. Ha emesso un pensiero contrario al pensiero di Dio. È lì che la battaglia è iniziata. La prima cominciò, la prima battaglia fu in cielo, perciò il peccato non ebbe origine sulla terra, ebbe origine in cielo. E poi fu buttato giù dal cielo, schiacciato dal cielo sulla terra e cade sugli esseri umani. La battaglia è tra Dio e Satana. E quella battaglia tra Dio e Satana è caduto sugli esseri umani. Allora, la battaglia degli angeli divennero battaglie umane e Satana venne per distruggere la creazione di Dio, ciò che Dio aveva creato per se stesso. Satana, lui era venuto per distruggerlo. Che cosa Dio aveva creato per se stesso? L'abbiamo letto nelle 7 epoche. William Branham dice, l'uomo fu creato per Dio. Dio ha creato l'uomo per se stesso. Allora Satana è sceso sulla terra per distruggere l'uomo. Satana lui era venuto per distruggerlo. Ecco qual era il suo scopo, era di distruggerlo. Allora iniziò la battaglia qui sulla terra. E iniziò dove? In noi. Ed è infuriata da allora. Ora, dunque, la battaglia che era una battaglia tra Dio e Satana, loro due stanno combattendo. Perché quando voi andate in battaglia e state combattendo è per recuperare terra. Perché le conquiste, i re escono per andare a conquistare. Satana è uscito per conquistare. E Dio pure è uscito per conquistare. E ognuno deve avere una strategia di guerra. E quella battaglia, quando iniziò, quando è che finisce, fratello Branham? Troviamo la risposta quel giorno al Calvario. Leggiamo qualcosa lì e poi mi fermo. Quel giorno al Calvario. Vabbè, non mi va, una più grande battaglia, quel giorno al Calvario.
devo trovare il peccato. Che non me lo dà qui. Quel giorno al Calvario, perché non me lo dà un attimo che prendo per vedere quella battaglia che è iniziata tra paragrafo 45. Quel giorno al Calvario. Il peccato non iniziò sulla terra, il peccato iniziò in cielo. Lucifero, il diavolo, era una creatura condannata per la sua disobbedienza, prima ancora che arrivasse sulla terra. Il peccato iniziò in cielo dove Dio mise gli angeli e così via, sulla stessa base su cui egli mise gli esseri umani. Conoscenza, l'albero della conoscenza, l'albero della vita, l'albero della conoscenza, dove l'uomo poteva fare la sua scelta. E quando a Lucifero furono date le preeminenze per fare la sua scelta, lui voleva qualcosa di meglio di quello che Dio, di quello che aveva Dio. Quello iniziò il guaio. Dunque, la battaglia non ebbe inizio sulla terra, ma la battaglia ha avuto inizio nella gloria. È lì. E William Branham dirà che quella battaglia è diventata la battaglia dei uomini. E quella battaglia che ha cominciato nella gloria è diventata la battaglia dei uomini. E quando è che finirà quella battaglia, fratello Branham? Lo vedremo la prossima volta. Lo vedremo la prossima volta, quando noi cercheremo di vedere quando è che loro due finiranno la loro battaglia. E vedremo un po'. Dunque il mio scopo è di farvi vedere che i due attori hanno iniziato la loro cavalcata. E nel quarto sigillo, come lo leggeremo la prossima volta, vedremo che i due finiranno la cavalcata nella battaglia di Armageddon. Dopo l'Armageddon, e quando arriveremo a Gog e Magog, ora siamo a Gog e Magog. E a Gog e Magog gli spiriti hanno invaso la terra. Dunque le nazioni, ognuno si prepara per la guerra. William Branham dirà che anche una piccola nazione può far partire la bomba. O un uomo che beve un po' di vodka farà partire la bomba. E vedete che oggi il re, la Russia, Israele, l'America, la Francia, la Germania, Yemen, l'Iran, tutte le nazioni, la Siria, tutti, la Turchia, tutti, ognuno si prepara. L'altro dirà all'Iran, se Israele ti attacca, Pakistan, ha detto all'Iran, se l'altro ti attacca io ti do il codice della bomba atomica per bombardare Israele. Ognuno si sta mettendo, perché quegli spiriti hanno invaso le nazioni. La parola di Dio si deve adempiere. Come al tempo di Acab, uno spirito è sceso della gloria e ha avuto la benedizione di Dio per distruggere Acab e il suo esercito. Ora l'inferno, con la benedizione di Dio, ha invaso la terra. È entrato in questi uomini, Macron, Biden, tutti. Per fare che cosa? Affinché la terra sia distrutta. Che Dio vi benedica. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, vogliamo ringraziarti per la tua parola che tu ci hai ancora donata oggi. Lasciamo il resto del tempo nelle tue mani. Rimani con noi, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen.